Buongiorno Bill. Buongiorno. Come stai oggi? Bene, grazie. C'è un bel sole fuori. Lei? Io bene, grazie. Ti va di parlarmi di cosa hai sognato stanotte? Stanotte ho fatto un sogno strano, più strano del normale. Ero in casa, seduto sul divano, mangiavo una banana e guardavo qualche programma che non sapevo il nome. Ad un certo punto è entrato mio padre, spalancando la porta. E mi parlava in modo strano. Tipo con tante domande. Mi parlava di mamma. Fuori pioveva forte. E cosa ha detto su tua madre? Che aveva una malattia. Che non si sapeva cos'era, ma che le rimanevano pochi mesi di vita. Hai visto tua madre nel sogno? No. Però mi sono messo a fissare il calendario e di improvviso siamo passati da marzo a giugno. È il giorno della morte di mia madre. Mio padre pianta tanto. Pure io. È stato doloroso? Sì, dottore. Ma come al solito. Provo piacere nel dolore. Questo l'abbiamo già visto. Tua madre con che figura la vedevi? Tipo una sorta di maschera da capra. Ogni tanto mi capita di vederla anche per strada. Ti va di parlarmi di questa tua paura? Lei, dottore, sa cosa significa provare piacere nel dolore. Delle volte sono lì, sdraiato. Mi arriva qualcosa che potrebbe assomigliare a una malinconia. Ma ad un tratto il cuore mi esplode. La testa mi scoppia e si riempie di suoni e voci e mi sento spaesato e solo il mio letto è il riferimento che ho. Mi girano intorno migliaia di volti, migliaia di facce migliaia di immagini delle persone che conosco e si perde lo spazio il tempo e si riempi di suoni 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 come il Dick ti riempi di suoni Il programma è? Non so, non so, non so come si chiama Senti Bill, devo parlarti E' successo una cosa Dimmi Puoi spiegare la visione? Ok Love quattro Desolée Yeah, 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 yeah Desolée Desolée Da, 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 da I feel like I was born with a chip on my shoulder Getting older, feeling numb, fuck the pain, yeah Getting sober, I'm alone, I fell Not a smoker, black lungs, I'm a fool, yeah Desolée Je suis désolée Désolée Je suis désolée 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 Je suis désolée Je suis désolée Désolée Je suis désolée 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 Je suis désolée Grazie a tutti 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 Grazie a tutti